Prima stazione. Ascolta come pronunciano contro di me la sentenza di morte. Considera con quale silenzio, con quale pazienza e con quale mansuetudine la riceve il mio cuore. Anime che cercate di imitare la mia condotta, imparate a mantenere il silenzio e la serenità di fronte a ciò che vi mortifica e è contrario. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo tuo sparso nella sua passione per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona alle anime e salvale, baciando la terra. Sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore per riparare gli oltraggi delle anime. Seconda stazione. Guarda la croce che mettono sulle mie spalle, il suo peso è grande, ma l'amore che sento verso le anime è molto più grande, e più grande. Anime che mi amate, confrontate la vostra sofferenza con l'amore che mi portate, e non permettete che l'abbattimento spenga la fiamma di questo amore. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salvale, baciando la terra. Sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Terza stazione. Il peso della croce mi fa cadere a terra, ma lo zelo per la salvezza delle anime mi fa risollevare, prendere nuovamente animo e proseguire il cammino. Anime che ho invitato a dividere il peso della mia croce, vedete un po' se il vostro zelo per le anime vi infonde nuova energia per andare avanti nel cammino dell'abnegazione e della rinuncia di voi stesse, terra le vostre forze e non vi lascia sopportare il peso della croce. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salvale, baciando la terra. Sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore per riparare gli oltraggi delle anime. Quarta stazione. Qui incontro la mia Santissima e Diletta Madre. Considera il martirio che soffrono i nostri due cuori. Tuttavia il dolore dell'uno e dell'altro si uniscono vicendevolmente e l'amore, per quanto doloroso, trionfa. Anime che camminate per lo stesso sentiero e che avete di mira gli stessi intenti, la vista delle vostre sofferenze vicendevoli vi anime e vi fortifichi affinché l'amore trionfi. L'unione nel dolore vi sostenga e vi faccia abbracciare generosamente le spine del cammino. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salvale, baciando la terra. Sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Quinta stazione. Considera come Simone di Cirene accetta questo peso crudele e penoso per un meschino interesse e come il mio corpo va perdendo le forze. O anime, se vengono meno le forze alla vista della lotta continua contro la propria natura, considerate che portate la mia croce, non già un piccolo premio o per un godimento terreno e passeggero, ma per acquistare la vita eterna e procurare la stessa felicità ad altre anime. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salvale, baciando la terra. Sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e amore per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Sesta stazione. Considera la carità con cui questa donna, la Veronica, viene a tergere il mio volto e come per amore vince ogni rispetto umano. Ah, non permettete che un futile timore di perdere la reputazione e la fama vi impedisca ora di tergere il mio volto con atti di generosità e di amore. Vedete come il sangue lo inonda. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime,
baciando la terra. Sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Settima stazione. La croce va esaurendo le mie forze, il cammino è lungo e penoso, nessuno si avvicina per porgermi aiuto, e il mio affanno è tale che cado una seconda volta. Anime che camminate alla mia sequela, non perdetevi di coraggio, se nella vostra vita senza consolazione umane e piena di aridità vi vedete privati di ogni consolazione spirituale, prendete animo alla vista del vostro modello, sul cammino del Calvario. Vedete, è la seconda volta che cade, ma si rialza e prosegue il cammino fino al termine. Se volete attingere un po' di forza, venite e baciategli i piedi. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salvale. Baciando la terra, sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Ottava stazione. Vedendomi in tale stato di ignominio, le donne di Gerusalemme piangono. Il mondo piange dinanzi alla sofferenza, ma io vi dico, o anime che mi seguite per il cammino stretto, che un giorno il mondo vi vedrà camminare per ampie e fiorite praterie, mentre lui e i suoi seguaci cammineranno sopra il fuoco che essi stessi si preparano coi loro godimenti. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salvale. Baciando la terra, sangue divino del mio Redentore amore, per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Nona stazione. Considera che sono quasi prossimo al Calvario e cado per la terza volta. Così darò forza a quelle povere anime che in pericolo di morte eterna si rammoglieranno. Col sangue delle ferite che produce questa terza caduta, otterrò loro la grazia di rialzarsi e giungere ed ottenere la vita eterna. Anime che desiderate imitarmi, non ricusate mai il più piccolo atto, anche se vi produce nuove ferite, non importa. Questo sangue darà la vita ad un'anima. Imitate il vostro Gesù che avanza verso il Calvario. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salve. Baciando la terra, sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Decima stazione. Considera con quanta crudeltà mi spogliano delle vesti. Contempla come io rimango in silenzio e in un totale abbandono. Lasciatevi spogliare di quanto possedete, sia dei beni che della propria volontà. In cambio io vi rivestirò con la tunica della purezza e quei tesori del mio cuore. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salve. Baciando la terra, sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Undicesima stazione. Già sono giunto sulla cima dove mi daranno la morte. Già mi stendono e mi inchiodano sulla croce. Non ho più nulla, neppure la libertà di muovere una mano, un piede. Non sono i chiodi che mi trattengono, ma l'amore. Perciò dalle mie labbra non cade né un lamento né un sospiro. Voi siete inchiodati sulla croce, siete trattenuti dai chiodi. Non lagnatevi, non mormorate quando questi chiodi benedetti vi lacerano mani e piedi. Venite e baciate i miei, qui troverete la forza. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salve. Baciando la terra, sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Dodicesima stazione. La croce è la mia compagna sul cammino del Calvario, sulla croce esalo l'ultimo respiro. Anime che avete avuto la croce per compagna inseparabile durante la vostra vita, siate certi che su di essa esalerete il vostro ultimo respiro, ma è però certo anche che essa sarà entrerete alla vita.
Baciate costantemente questo pegno sacro e benedetto, abbracciatelo con tenerezza ed amatelo come il più grande dei vostri tesori. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salve. Baciando la terra, sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore, per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Tredicesima stazione. Considera la carità con cui Giuseppe di Arimatea si incarica di calare il mio corpo dalla croce. Lo depone fra le braccia di mia madre. Essa la adora e lo bacia, lasciando cadere le sue lacrime sul mio volto e su tutte le mie membra. Poi lo consegna a quelli che dovranno imbalsamarlo e deporlo nel sepolcro. O anime tutte, venite, prendete il mio corpo, imbalsamatelo con gli aromi delle vostre virtù. Adorate le sue piaghe, baciatele e lasciate che le vostre lacrime cadano sul mio volto. E poi mettetemi nel sepolcro del vostro cuore. E dite anche una parola di conforto alla mia cara madre. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti. Perdona le anime e salvale. Baciando la terra, sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore, per riparare gli oltraggi che ricevi dalle anime. Quattordicesima stazione. Considera con quanta delicatezza mi metto nel sepolcro, è nuovo e quindi puro senza la più leggera macchia. Anime che mi siete unite, cercate tutte le delicatezze che vi suggerirà l'amore, affinché il vostro cuore sia puro e ben adorno per seppellirmi nell'amore tenero, forte, costante e generoso. Ora bacia e adora le mie paghe e recita il miserere. Eterno Padre, ricevi il sangue divino che Gesù Cristo, Figlio tuo, ha sparso nella sua passione, per le sue piaghe, per il suo capo trapassato di spine, per il suo cuore, per tutti i suoi meriti, perdona le anime e salvale. Baciando la terra, sangue divino del mio Redentore, io ti adoro con profondo rispetto e grande amore, per riparare gli oltraggi che ricevi da